Bene, se sto male è colpa sua, sappiatelo, è solo colpa sua, perché tutta la brutalità che questa sera, questa brutta schifosa che non è altra, ha trattato mia mamma come la peggio bestia, ma che schifo, che schifo, che schifo, che schifo, basta, mi sono stancata, basta, schifosa, lurida, tu marcirai in galera insieme ai tuoi amici, sei luride, mi fai schifo, sto male per colpa tua, vergognati, brutta schifosa, adesso chiamo l'ambulanza per colpa tua, vergogna, sei solo una schifosa, vergognati, no, no, tutti devono sapere che io sto male per colpa tua, devi vergognarti, adesso io ti denuncio e ti faccio pagare tutto, tutto, vergognati, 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 Brutta schifosa che non sei altro, sei lo schifo, lo schifo del mondo, vergognati, no, non la chiudo, tutti devono essere presenti, tutti devono sapere le cose, ti devi vergognare, scavati una fossa e sprofondati con la merda che sei, mi fai schifo, sei una psicopatica, basta, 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 chiudi, chiudi, no, non chiudo, per favore, sta male tua mamma, no, no, tutti devono sapere che è colpa sua, se si suggerisce qualcosa di male a noi, è colpa sua, tutti i nick che ci minacciano, vengono da lei, erano lì sotto, e lei, se la rideva, faceva la superiore, dicendo, io ho ragione, sei solo una povera egocentrica di merda, non vale niente, vergognati, vergognati, tu non sei una professoressa, se tu sei una professoressa, io ti faccio licenziare, ti faccio licenziare, vergognati, basta, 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 per favore, vergogna, basta, sei solo un'invidiosa, chiudi, no, no, mi calmo, aspettate un attimo adesso, vado a prendermi le gocce, lo dico, vado a prendermi le gocce per colpa, tu va, eh, non a chiudere, vai, questo è la testimonianza, io mi vengo a svegliere, vergogna, ma, va, allora, ragazzi, tu basta che si deve dire, poveri vicini, coglione di merda, non dare più l'ascolto con la cruettina, quella non è una donna, quella veramente non è una professoressa, non lo è mai stata e non lo sarà mai, è una migliacca, ecco cos'è quella, è una povera migliacca, Loredana Fiore, ciao, va,